E fu, siccome immobile, dato il mortal sospiro, stette la spoglia in memori, orba di tanto spiro. Così percossa, attonita la terra al nunzio sta, muta pensando all'ultima ora dell'uomo fatale, né sa quando una simile orma di pie mortale la sua cruenta polvere a calpestar verrà. Lui, folgorante insolio, vide il mio genio e tacque, quando, con vece assidua, cadde, risorse e giacque, di mille voce al sonito, mista la sua non ha. Vergine di servo incomio e di codardo oltraccio, sorgio il commosso al subito sparir di tanto raggio, e scioglie all'urno un cantico che forse non morrà. Dall'alpi alle piramidi, dal manzanare al reno, di quel sicuro il fulmine tenea dietro al baleno, scoppiò da scille al tanai, dall'uno all'altro mar. Fu vera gloria, ai posteri la ardua sentenza. Noi chiniam la fronte al massimo fattor che è buon l'illue del creator suo spirito più vasta orma stampara. La procellosa e trepida gioia ad un gran disegno, l'ansia ad un cor che è indocile, serve pensando al regno. E il giunge e tiene un premio che la follia sperara. Tutto riprovò. La gloria maggior dopo il periglio, la fuga e la vittoria, la reggia e il tristo esilio, due volte nella polvere, due volte sull'altare. E il sinomò, due secoli in un contro l'altro armato, sommessi a lui si volsero, come aspettando il fato. E il fesilenzio ed arbitro s'assise in mezzo all'ora. E sparve, e di nell'ossio chiusa in si breve sponda, segno di immensa invidia e di pietà profonda, di inestinguibile odio ed indomato amor. Come sul capo al naufrago l'onda s'avvolve e pesa, l'onda su cui del misero, alta pur dinanzi e tesa, scorrea la vista a scernere, prode, remote e invad. Tal su quell'alma il cumulo delle memorie scese, oh, quante volte ai posteri, narrar se stesso imprese, e sull'eterne pagine cadde la stancamana. Oh, quante volte al tacido morir d'un giorno inerte, chinati dai fulminei, le braccia al sen concerte, stette, e dei dì che furono la salsa e il souvenir, e ripensò le mobili tende, e i percossi i valli, e il lampo dei manipoli, e l'onda dei cavalli, e il concitato imperio, e il celere ubbidir. Ai, forse tanto strazio cadde, lo spirito anelo, e disperò, ma valid' avvenne una manda al cielo, e in più spirabile aere, pietosa il trasportò, e l'avviò, per i flori di sentier della speranza, ai campi eterni al premio che i desideri avanza, dove silenzio e tenebre, la gloria che passò. Bella, immortal, benefica fede, e le trionfi avvezza, scrivi ancor questo, allegrati, che più superba altezza, al disonor del Golgotha, giammai non si chinò. Tu, dalle stanche ceneri, sperdi ogni ria parola, il Dio che atterra e suscita, che affanna e che consola, sulla deserta coltrice, accanto a lui posò.